Dobbiamo mandarli via questi politici, ma vi rendete conto che ci stanno rovinando? La Telecosmo? Una roba pazzesca. Una dichiarazione per la Telecosmo. Guardi, la Telecosmos a me mi è sempre piaciuta, perché fa sempre una giusta politica. Noi oggi la Ma Telecosmo... noi a Genova che cosa facciamo qui? Ma la vogliamo fare questa rivoluzione o no? Lì, abbiamo anche Celentano la Telecosmo. Ma Celentano è sempre Celentano. Ma voglio fare la Vanna Marchi. Dai. Allora, signora, alle prime 10 telefonate, queste creme miracolose. Volete chiamare?